Un alleato si è impadronito della bandiera nemica. Il cecchino ci ammazzerà tutti! Il nemico ha la tua bandiera. Credo che questo sia nostro. Abbiamo perso un compagno di squadra. Il portatore nemico è uscito allo scoperto. Hanno la bandiera alleata. La riprenda. Guardi. Un portabandiera nemico. Abbiamo individuato il portabandiera nemico. C'è un dono del cielo in arrivo. Kaboom! Le forze alleate hanno conquistato la bandiera nemica. Sto subendo danni! Il nemico ha conquistato la bandiera. Si parte. Veicolo richiesto. Uno soltanto. Solo. Sì, sistematico. Le forze alleate hanno conquistato la bandiera nemica. Il portatore nemico è uscito allo scoperto. Un alleato ha conquistato la bandiera. Il suo oroscopo prevede molti colpi alla testa. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Abbiamo perso un compagno di squadra. Sì. Il nemico è ferito. Ah. Ok Un alleato si è impadronito della bandiera nemica Il nemico ha la tua bandiera Abbiamo individuato il portabandiera nemico Il nemico ha recuperato la sua bandiera Un alleato ha recuperato la nostra bandiera Consegna veicolo confermata Un alleato si è impadronito della bandiera nemica Il nemico ha recuperato la sua bandiera Il nemico ha la tua bandiera Guardi, un portabandiera nemico Un alleato si è impadronito della bandiera nemica Un alleato ha recuperato la nostra bandiera Porta nemici in avvicinamento Equipaggiamento preso Il nemico ha la tua bandiera Abbiamo individuato il portabandiera nemico Un alleato si è impadronito della bandiera Non sopendo danni Un alleato ha recuperato la nostra bandiera Bandiera presa Corra Valoroso puoi dire Lei è sposto Consegna veicolo confermata Consegna veicolo confermata Non sopendo Il nemico ha la tua bandiera Scorta di munizioni in esaurimento Attenzione, artiglieria in discesa orbitale L'alleato ha recuperato la nostra bandiera Laggiù, postili in vista Allora, guarda ну Attenzione, artiglieria in discesa orbitale si parte il fucile di precisione è nostro il portatore nemico è uscito allo scoperto sono stati uccisi da quel guerriero un alleato ha recuperato la nostra bandiera apertura portatile acquisita c'è un dono del cielo in arrivo granata lanciata la giunta ostile in vita un amico sotto di noi Il nemico ha la tua bandiera Guarda, porta bandiera nemico Guarda, hanno la bandiera alleata La riprenda Il portatore nemico è uscito allo scoperto C'è un dono del cielo in arrivo Hanno preso la bandiera alleata Abbiamo individuato il porto a bandiera nemico Abbiamo individuato il porto a bandiera nemico Qui c'è una copertura portabile Quello spadaccino li ha uccisi Il nemico ha conquistato la bandiera Canale di attraventazione massiva Metto a riparo Questa è una copertura Questa è una copertura C'è un dono del cielo in arrivo Repulsore ottenuto Attenzione, i nemici hanno una lama Il nemico ha la tua bandiera Hanno la bandiera alleata La riprenda Arrivare Porta bandiera nemico Un alleato si è impadronito della bandiera nemica Abbiamo individuato il porto a bandiera nemico Bandiera nemica in mani alleate Veicolo in arrivo Non si smette da perdenti Spartan Ancora una partita